Bella balordissimi, guardate il mio albero di Natale del cazzo, porca troia, guardatelo, guardate, che merda, odio il Natale, dio porco, sono un grigio ma con le armi atomiche, cazzo, vi uccido tutti, vi uccido tutti, cazzo, comunque, torniamo seri, di cosa parliamo quest'oggi, che cazzo stiamo a parlare, fratelli, di cosa stiamo parlando? Ah, di cosa stiamo parlando? Stiamo parlando top 3 flop dell'anno per quanto riguarda il rap italiano. Eh eh eh, ci sono cose da dire, ci sono senz'altro cose da dire, assolutamente top 3 flop. La prima, ovviamente, è il tempo vola di Fabri Fibra, uno dei dischi più brutti, aberranti, prodotti peggio, rapati peggio, con i flow peggiori, con le rime peggiori, degli ultimi anni. Quindi flop, raga, flop, flop, flop. Al secondo posto troviamo Scatola Nera, che ho recensito anche quello. Molti diranno, ma Scatola Nera non era un album da 0 su 10? Sì, è un album da 0 su 10. Ma, secondo me, Fibra rasenta dei livelli ancora più imbarazzanti di Mad Men e Gemitids. Alla fine è stato difficile, è come se fossero quasi a pari merito, però Fibra ho dovuto mettere primo per quello schifo che ha cacciato e per tutto quello che ha fatto in questi anni, quel maledetto bastardo, vecchio, del cazzo, coglione, schifoso, pezzente, mente, cazzo, ti uccido, sei morto. E al terzo, Scatola Nera, vabbè, incommentabile, già detto. E al terzo posto troviamo Art di Mambolosco, che ho recensito anche quello, ho recensito solo di schifo di Mad Men, è incredibile. Che, come già detto in una recensione, è un disco rappato di merda, che è la copia di un qualsiasi rapper anonimo dell'Oltro Oceano. Infatti è un disco rappato di merda, cioè proprio anonimo al massimo e produzioni generiche che comunque, porco Dio, se unisci, non so, non mi ricordo quanto è traccia al disco, una dozzina saranno. Se unisci una dozzina, cioè se fai una dozzina di tracce, quei tap beat di YouTube veramente è meno generico di sta merda. Quindi fanculo al produttore, fanculo a Mambolosco, fanculo a Fibre, fanculo a Mad Men, fanculo a Gemitites. E questa era la top 3 flop, ovviamente sono stati altri dischi di merda, ma comunque questi erano i tre principali, secondo me. E fanculo, cazzo. Grazie. Grazie.